Problemi di bruxismo? Sapevi che il muscolo maggiormente coinvolto è proprio il massetere? Vediamolo direttamente su Nio ed è proprio... No. Andiamo a trattare direttamente Bea per vedere questo massetere. Intercettiamo direttamente il massetere al di sotto dell'arcata zigomatica. Lo vado a intercettare, vado a inibirlo direttamente, affondando piano piano le mie dita, rimanendo in attenzione, mantengo la tensionalità. Bea respira tranquillamente sotto. Dopo una ventina di secondi si ottiene proprio il rilascio del muscolo massetere, proprio come in questo caso. Bea, prova ad aprire la bocca, ti senti la bocca più larga sul lato sinistro? Sì. Se ti piace questo tipo di contenuti, continua a seguirci sul nostro canale, clicca direttamente in bio, ho lasciato una sorpresa speciale per te.